Ciao a tutti ragazzi, bentornati allo Scrigno del Calcio. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, sostenete questo canale con iscrizioni, like e commenti. Noi vi raccontiamo ogni giorno una storia di calcio e oggi io che cosa vi racconto? Vi racconto la storia di Jardel, di Mario Jardel, ma non del Mario Jardel che conoscevo io da ragazzino quando segnava valanghe di gol con il Porto sia in Portogallo che in Europa, ma vi racconto del Mario Jardel all'Ancona. Già parlare dell'Ancona in Serie A è un'anomalia perché la squadra marchigiana ha disputato 2 campionati in massima serie, 92-93, che vi racconterò un'altra volta, una squadra leggendaria, quella dell'Ancona 92-93, e 2003-2004. Nell'estate del 2003 l'Ancona è promossa in Serie A, proprio dopo 10 anni da quella famosissima Ancona di Vincenzo Guerini. Ce la porta Gigi Simoni, che però non viene confermato in estate. Lì il presidente dell'Ancona, Ermanno Pieroni, pecca un po' di supponenza, forse crede che cambiando tanti giocatori e aggiungendo dei giocatori l'Ancona prende tanti giocatori forti ma ormai a fine carriera, pensa che l'esperienza possa bastare per fare dell'Ancona una squadra in grado di salvarsi, e non è così. In panchina arriva Leonardo Menichini, ex storico vice di Carlo Mazzone, che ha la prima esperienza in Serie A come primo allenatore. Cambiano tantissimi giocatori, ma l'Ancona parte in maniera davvero disastrosa, non riesce a fare punti, non riesce soprattutto a vincere. L'Ancona non vincerà praticamente per tutto il campionato. La prima vittoria pensate che arriverà a retrocessione ormai praticamente avvenuta, tant'è che il presidente Pieroni, che è un tipo anche abbastanza fumantino, abbastanza vulcanico, si innervosisce e a gennaio rivoluziona un'altra volta la squadra, manda via mezza rosa e compra altri giocatori, commettendo peraltro ancora lo stesso errore, quindi comprando altri giocatori ormai a fine carriera. Ma la squadra non ha amalgama, non ha il tempo di studiare quasi le mosse tattiche, anche perché cambia pure l'allenatore. Arriva Nedo Sonetti, è già arrivato Nedo Sonetti, certamente più esperto di Menichini, ma che non può fare grossi miracoli. Sonetti ad un certo punto, con il calciomercato di gennaio aperto, va dalla società, va dal presidente, dal direttore sportivo e gli dice: io ho bisogno di un centravanti che faccia gol, mi serve una punta, un bomber. Chi ti va a prendere? L'Ancona ti va a prendere Mario Jardel. E quando io sentii Jardel all'Ancona dissi: ma com'è possibile che l'Ancona riesca a portare un giocatore del genere? Voi dovete pensare che Jardel al Porto, come vi ho detto all'inizio, era un super bomber ma d'Europa, un giocatore che segnava tantissimo, 2 volte scarpa d'oro, faceva gol in Portogallo, segnava gol dai 30 in su. Aveva segnato tantissimo anche nel Galatasaray. Io ricordo una Supercoppa europea vista in vacanza, Real Madrid Galatasaray 1-2 con doppietta di Jardel nel 2000. Che cosa era successo però a Jardel un paio d'anni prima e che lo ha portato poi ad accettare una piazza piccola e ultima in classifica come Ancona? Nel 2001-2002 Jardel era tornato a giocare in Portogallo nello Sporting Lisbona ed era letteralmente riesploso. Aveva segnato, ascoltatemi bene, 42 gol, 42, portando lo Sporting Lisbona a disputare una grande stagione, ma soprattutto con il suo obiettivo personale di essere convocato dalla nazionale brasiliana per i mondiali del 2002. Una convocazione che non arriverà mai. Jardel, nonostante 42 gol, viene escluso, viene ignorato dal commissario tecnico del Brasile e, beffa delle beffe, il Brasile vince
quell'edizione dei mondiali. Jardel entra in una depressione anche piuttosto seria, perché non solo lui avrebbe voluto esserci, ma ha il rammarico di non aver partecipato ai mondiali e di non aver vinto i mondiali, soprattutto dopo un'annata strepitosa come quella di Lisbona. Jardel inizia a mangiare e a bere troppo, ma soprattutto scopre la cocaina, di cui inizia a fare un uso, per fortuna diciamo abbastanza moderato. Dopodiché si riprende, ma chiaramente fisicamente e probabilmente anche a livello mentale è un giocatore diverso rispetto a quello che aveva voluto con tutte le sue forze la convocazione ai mondiali. Non ci è riuscito e ora appare molto demotivato, tant'è che gioca in Inghilterra nel Bolton e non combina nulla. E il Bolton nell'inverno del 2004, quando si riapre il calciomercato, pubblicamente dice: a noi Jardel non serve più, chiunque lo voglia anche gratis, per dire, venga a parlare con noi. E va a parlare col Bolton l'Ancona. Si trova l'accordo, Jardel è contento di venire in Italia, non gli interessa che l'Ancona sia ultimo in classifica, anzi forse si rimotiva, perché lui pensa: un giocatore come me forse in questa piazza può fare la differenza, e chissà, se mi riesce il miracolo di salvare l'Ancona, magari torno ad avere un mercato anche più prestigioso. Se il buongiorno si vede dal mattino, forse ad Ancona dovevano capire che le cose non sarebbero andate proprio così. Jardel viene presentato alla vigilia, anzi nel pre-partita di Ancona-Perugia, che finirà 0-0, una gara in cui non accadrà nulla, come spesso succedeva nelle partite dell'Ancona di quell'anno. Jardel viene allo stadio, arriva allo stadio in evidente sovrappeso, esce fuori dal tunnel che conduce al campo e lì, non per colpa sua, magari anche indirizzato male, va sotto la curva con la sciarpa dell'Ancona. Peccato che si sbagli e vada sotto la curva del Perugia, ingannato anche dai colori sociali gli stessi per tutte e due le squadre, rosso e bianco, suscitando un po' di ilarità, però diciamo che non è proprio l'inizio che tutti si aspettavano. L'esordio in campo, che è quello che effettivamente conta, arriva una settimana dopo, si gioca Milan-Ancona e l'Ancona tiene anche discretamente bene. Il Milan sta dominando quel campionato, è una squadra che fa anche tantissimi gol. L'Ancona tiene per tutto il primo tempo, lasciando il Milan solo 0-0, poi prende il primo gol e si sfalda completamente. Il Milan vincerà 5-0. Sonetti verrà esonerato dopo quella partita, arriverà in panchina Galeone, ma soprattutto Jardel dà davvero la sensazione di essere un giocatore che abbia bisogno forse di 3 o 4 mesi di riabilitazione atletica per tornare ad essere un calciatore in condizioni decenti. Vaga per il campo in evidente sovrappeso, viene preso in velocità da chiunque, non riuscendo a mantenere una rapidità, una tenuta apprezzabile. Gli manca il fiato, gli manca davvero la condizione. Tra l'altro, quando arriva Galeone, la piazza di Ancona è già abbastanza in subbuglio per un campionato disastroso, per una vittoria che non arriva, per una retrocessione ormai annunciata, e Galeone non piace neanche tantissimo alla piazza, non perché non sia un bravo allenatore, quanto perché i tifosi si rendono conto che la retrocessione ormai è inevitabile, e un po' anche per i trascorsi pescaresi di Galeone, non correndo buon sangue fra Ancona e Pescara, essere portati in Serie B da l'artefice dei più grandi miracoli del Pescara nella storia degli abruzzesi non piace particolarmente all'Ancona. Fatto sta che il campionato prosegue, l'Ancona continua a non vincere, Jardel continua a sfornare delle prestazioni veramente inguardabili. Per chi conosceva e aveva conosciuto il giocatore del Porto, il giocatore del Galatasaray, il giocatore dello Sporting Lisbona, sembra davvero di assistere, è brutto dirlo ma è esattamente così, di assistere a quelle partite fra ex calciatori
di 50 anni che hanno qualche chilo in più, che non giocano da tanto e che quindi arrancano per il campo. Jardel è proprio questo. Galeone ad un certo punto non ne può più, tant'è che neanche i tifosi ne possono più, addirittura ci sono dei tifosi che vengono intervistati da TV e radio locali e dicono: se Jardel è questo, tanto valeva tenersi Degano, che era un attaccante giovane che non aveva segnato mai, che giocava poco, che era inesperto, ma a quel punto loro dicono: se l'acquisto è questo, tanto valeva rimanere come eravamo prima. Jardel fa in tempo forse a leggere uno striscione forse anche un po' troppo aggressivo nei suoi confronti, ma che rimarrà negli annali e rimarrà epocale. Durante Ancona-Roma, la Roma si sta giocando lo scudetto col Milan e viene bloccata ad Ancona sullo 0-0, quindi a suo modo è anche una partita storica. Ad un certo punto esce lo striscione Lardel sugli spalti a sottolineare una forma fisica davvero improponibile per il giocatore. Galeone si stizzisce, qualcuno dice che sia andato in sede all'Ancona a dire: chi avete comprato è ormai un ex calciatore, lo mette fuori. Dopo Udinese Ancona, in conferenza stampa è molto duro nei confronti di Jardel, dice: io lo lascio fuori fin quando non avrà riacquistato una condizione decente, non può giocare un giocatore così. Il campionato finirà, si trascinerà stancamente per l'Ancona verso una retrocessione inevitabile. L'Ancona retrocede, torna immediatamente in Serie B, andrà incontro poi anche a vicissitudini abbastanza grandi dal punto di vista finanziario. Jardel terminerà praticamente qui la sua carriera. Pensate, un giocatore 2 volte scarpa d'oro, deriso e sbeffeggiato da una piazza come Ancona, destinata ad una retrocessione praticamente annunciata ad inizio stagione. Però, tant'è, questo è stato Jardel all'Ancona. Io vi saluto, vi ringrazio, vi invito ad iscrivervi al canale, lasciare commenti, like, alla prossima.